Buongiorno amici dei social di Power Volley, oggi siamo qui nella giornata di Sant'Ambrogio, santo patrono di Milano, per fare una cosa simpatica e adesso testeremo la milanesità di due dei nostri giocatori che sono ormai qui da 3 anni, quindi diciamo che un po' dovrebbero essersi abituati a Milano. Vediamo come se la cavano. Questo giochino che faremo oggi è incentrato in particolare sul milanese e sui detti, sui modi di dire, su qualche vocabolo, e vedremo se i nostri due amici riusciranno a indovinare il significato del detto. Speriamo. Vediamo come se la cavano. Partiamo col primo detto, con Jan. Vai. Allora, Jan, per te ne ho scelto uno facile perché è l'inizio e uno facile. Allora, a perdonai catif se fa torta ai bon. Oh, facile questo. Non capisci che sei francese. Passiamo la palla a Luca. Va bene. A perdonare i cattivi che ripeti. A perdonai catif se fa torta ai bon. Perdono i cattivi, si fa torta ai buoni. Bravo Luca! Complimenti, un più sul registro, un più sul registro per Luca. Quindi 1-0 per Luca. Jan, questa è più facile. Tocca no che la mamma lavor no. Anche io ho capito questo. Ora sono milanese, mi giuro. Tocca no che la mamma, ok? Tocca no. Non toccare. Non toccare. Che la mamma lavor no. Che la mamma dice no. Bravo, che la mamma non vuole, bravo, bravo, bravo. Questo è 1-1 nonostante tu sperassi dentro calarti. Invece questo è 1-1. 1-1. Adesso Luca, visto che fai tanto l'esperto. Adesso lo capisco io, Luca. Adesso vediamo questo, Luca. Famingari di pulaster. Allora. Famingari di pulaster. Famingarid i pulaster. Ok. Ok. No, non fa ridere il pulaster che non so cosa sono. I polli. Complimenti! Complimenti! Oh, Luca è quasi ufficialmente è milanese. Allora, Jan. Per il stomach del buon milanese che va a roba del nostro paese. Ah, questo è facile. Questo è facile. Per il stomaco di nostro paese. Del buon milanese. Di buon milanese. Fa il. Che va a roba del nostro paese. Fa il cibo di nostro paese. Ragazzi, sono formidabili. Eccolo. Li ho istruiti bene. Vabbè, questo è troppo facile per te. Chi sa il latin e loda l'acqua e beve il vino. Allora, la fine. Ho capito. Ok, chi sa il latin e loda l'acqua e il beve il vino. Allora, e lode l'acqua che non beve acqua. Aspetta però, chi sa il latin e lode l'acqua e il beve il vino. Chi sa il latin non beve l'acqua. Ok. Chi sa il latino. Bravo, aiuto da casa. Ah, beh, chi sa il latino non prende l'acqua e beve il vino. Bravo, sì, sarebbe dire chi conosce il latino. Grazie mille. Beve la, scusami, loda l'acqua ma beve il vino. Ok, odia acqua. Sì, sì. Allora. Siete troppo preparati, io ho paura di non farcela. Allora, questa è cattiva. Jan, questa è un po' cattiva. La bocca le minga stracca se la sanò prima de vacca. E certa minga minga tutti. La bocca. Ok. La bocca le minga stracca. Vi do un suggerimento, stracca vuol dire stanca, non è. La bocca non è stanca, sarebbe. Cioè, se la sanò, prima de vacca. E la vacca è la mucca. Si le sanno prima le vacche. Vabbè, questo vi ho fregato perché vuol dire la bocca è minga stracca, la bocca non è stanca, se la sanò prima de vacca. Se non sa prima di vacca, è un modo di dire che durante un pasto, ok, la bocca non è sazia, ok? Se prima non hai mangiato un po' di formaggio. Ok, vabbè. Questo lo capirei sicuramente. vabbè, non è che potevate indovinarli tutti, vi dovevo fregare in qualche modo. Allora, vediamo un po'. Luca. Chi fa sommer,
Campa des Andes più. Mi passo me? Campa des Andes più. Aspetta, ripeti. Mi passo me? Campa des Andes più. Sommet? Non è sommelier? No, non è sommet. Sommet. Chi fa a suo modo vive 10 anni di più. Chi fa a suo modo campa, che vuol dire vivere, des ans de più, 10 anni di più. Vabbè, io direi che adesso, siamo comunque a un buon livello. Siamo comunque a un buon livello. Allora, facciamo l'ultimo, dai. Facciamo l'ultimo. Questo è facile. Padron comanda, cavale il trota. Padron comanda, cavale il trota. I cavalli che... trota è... Bravo, il francese ti ha aiutato ancora una volta. Vabbè, io direi che sono stati più che bravi, anche perché secondo me alcuni non erano per niente facili, quindi gli possiamo mettere un 8.5 in pagella in milanesità a tutti e due. Vi auguro un buon Sant'Ambrogio a tutti, vi auguriamo un buon Sant'Ambrogio a tutti e mi raccomando, seguiteci su questo canale social di Milanesi Doc. Ciao ciao!